Il nostro governo è ora coinvolto in un conflitto armato in Vietnam, che mi ripugna totalmente. La guerra è condotta da un solo uomo. Non è necessaria alcuna approvazione del Congresso o legislatura per saccheggiare lo sfortunato Vietnam da parte degli uomini d'affari americani. Sicuramente non amiamo i vietnamiti. Accettiamo solo 3 immigrati all'anno dal Vietnam. Eppure l'America sbaglia ciecamente. Perché non fermarsi o ritirarsi? La perdita della faccia che l'America subirebbe ci tiene lontani dalla pace nel paese che lotta per la sua unità e indipendenza dal dominio straniero. Per i governi le persone non contano, in Vietnam o ovunque. Penso di contare abbastanza per dire: diavolo, no, non ci andrò, so di aver ragione. Seguire i propri ideali in una società che consideri malata è una cosa difficilissima. Il suo desiderio di libertà si scontra col desiderio, che spesso si trasforma in paura, di dare e ricevere amore. Queste emozioni emergono in maniera molto forte nella canzone To See a Lonely Heart, che John scrive all'inizio del suo viaggio, appena ventenne. Siamo nel 1968, lasciata la casa dei genitori di Detroit nel Michigan. Nel testo recita: per vedere, nel senso di comprendere cosa sia un cuore solitario, devi prima recitare la parte di un amante per vedere cosa ti sei perso. E anche: la parte più triste che vi dico, nella mia paura sono scappato dall'amore che ho cercato per tutta la mia vita. Ma la libertà chiama a gran voce e nella vita arriva sempre il momento in cui non puoi far altro che seguire la tua strada. Ho deciso di partecipare personalmente a tutte le fasi di pianificazione, preparazione alla registrazione e alla registrazione di ogni strumento, a partire dal 25-26 agosto, quando abbiamo iniziato a registrare batterie e bassi. Abbiamo usato 3 diversi set completi di batteria e ognuno di essi è stato scelto in funzione del brano che andavamo a registrare. E per valorizzare le 10 canzoni sono stati messi in gioco ben 7 rullanti, alcuni originali dei primi anni 70, trattati in modo diverso per avere fin da subito una fotografia di sonorità che ti catapultassero in quegli anni. Lui mi chiama Giuliezza e io lo chiamo fratello. Aver incontrato Daniele Capuzzi lo considero davvero un gran regalo. Qualche anno fa cercavamo un batterista per la nostra band The Goodfellas. È una cover band che fa pop, funk, con tutte canzoni suonate dal vivo, senza sequenze. In scaletta avevamo un medley di Bruno Mars, che era abbastanza complesso, con stacchi obbligati, ispirato a un live in cui suonano musicisti americani impressionanti. Organizziamo le prove. Daniele entra in saletta, sistema la batteria, fa: allora partiamo? 1, 2, 3, 4 sulle bacchette e inizia a suonare. Io e Enrico, che siamo i fondatori della band dei Goodfellas, ci siamo guardati immediatamente con un misto di stupore, ammirazione, gioia, come se ci stessimo dicendo: l'abbiamo trovato finalmente. E alla fine del medley, ovviamente ha eseguito perfettamente anche il finale, tutto sudato esclama: dai, tenendo conto che era la prima volta non è andata poi così male, la prossima forse mi girerà meglio. E invece sono partiti i nostri applausi. Ecco, questa è la bellezza di Daniele, che è un misto di talento, passione smisurata per la batteria, umiltà, rispetto, educazione e dedizione. Il tutto è racchiuso in questo
1,90 m di uomo, che è simil vichingo, con la barba rossa, però il DNA è intriso dell'accoglienza e dell'ospitalità abruzzese, un mix impossibile da battere, insomma. Uno dei suoi primi pensieri dopo il lockdown è stato di andare nella sua saletta e provare i pezzi di questo disco. E in una settimana, è stato il primo, il più veloce, mi ha mandato le sue parti di batteria di tutti e 10 brani. Lavorare in studio su brani originali è la cosa che lo rende più felice, me l'ha detto in svariate occasioni, lo rende più felice in assoluto, e io invece sono felice che abbia accettato di far parte di questo progetto con le sue idee, il suo modo di suonare e tutto l'impegno e la passione che mette a servizio della musica. To see a lonely heart, you first got to play.